Scatman's World Scatman's World Ragazzi c'è da dire che sono molto incazzato Perché ho MotoGP e non posso giocarci Perché non mi dà dei problemi assurdi di lag Io spero che sia il PC a questo punto così Visto che da una settimana arriva il PC nuovo Posso giocare tranquillamente Però mi dispiace perché volevo partire subito Dai ragazzi Dai Fiori Dai Fiori Elites Lo sono incazzato con MotoGP Porca troia Vai cazzo Rigore Noo era rigore Porca era rigore Non ci voglio credere E dopo mi dà il fallo contro Ma dai Ma per cortesia Che scandalo Warnock Ragazzi dobbiamo vincere Però non pressano sti coglioni Dai Bravissimo Bravissimo Questa è buona Questa è buona Questa è buona Fallo Oh Ma come vantaggio Ma dai Ma che vantaggio Che schifo Mamma mia che schifo Dozen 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 Potremmo segnarla però Parata Incredibile Incredibile Non ne va una Beppe Non ne va una Non ne va una Ti prego Mi sono mangiato Mi sono mangiato tre gol E' giusto E' giusto non vincere E' giusto non andare in serie E' giusto non andare in serie Com'è l'occasione no della vita di più Goool 1 a 0 litz 1 a 0 litz 1 a 0 litz Gol di rapina come indiano Bravo Andiamo a chiuderla Andiamo a chiuderla Stiamo attenti però Murphy Relax Nooo Oddio speriamo di vincere Perché se pareggio non mi incazzo Vorrei che è tutto buggato eh Vorrei che è buggato Il mondo è buggato Il mondo è buggato Il mondo è buggato Grande grande Come per un altro gol pesante Un gol pesante E abbiamo vinto 1 a 0 E siamo al quinto posto 72 punti ragazzi Molto molto bene E bene Anche il Watford a 68 Abbiamo un piccolo vantaggio Mancano 5 pari di te Raga Un saluto Comendo veneziano Ciao Comendo veneziano Comendo veneziano Comendo veneziano Comendo veneziano Lo youtubers italiano Comendo veneziano Comendo veneziano Comendo veneziano Comendo veneziano Lo youtubers italiano Comendo veneziano